è diffuso, come dire, in città e in contesti che, come dire, hanno un certo rapporto col turismo, un certo tipo di attrattività, no? Adesso pensiamo, non lo so, ai casi di Lignano, piuttosto che di Trieste, piuttosto che di città che, come dire... Cioè stai dicendo che Udine non offre nulla? Appunto, ma questo è poi di più, e poi è un'ulteriore tassa, cioè quello che noi, il principale... Però non è una tassa che grava sugli udinesi. No. Beh, non è una tassa che grava sugli udinesi, ma il principale, diciamo, la principale contestazione che noi muoviamo nei confronti di questa amministrazione è che, come dire, molto facilmente attiva strumenti che fanno cassa. Uno dei primi interventi che è stato fatto era l'addizionale perché è quadruplicata. Dal punto di vista nostro è assolutamente una tassa, come dice giustamente lei, di scopo, ma soprattutto qualcosa che ci porta finalmente all'interno di una modernità di un paese dove già in altre città sono state già stabilite le entità. Sono 2 euro per al massimo 5 giorni a persona. Se pensiamo che ad esempio a Trieste molto probabilmente dal prossimo anno il tetto aumenta a 5 euro, non è intenzione persona al giorno. In altre città perché vengono stabiliti dei limiti minimi e dei limiti massimi. Adesso ci sarà una sperimentazione che porterà un gettito, e ieri il vice sindaco ha anche illustrato in commissione come sia già stata decisa nel tavolo di concertazione una spartizione precisa, a parte che lo prevede la legge regionale stessa, il 65% sulle attività legate al turismo e al commercio, un 35% legate poi invece ai servizi, alle infrastrutture.